Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietta Veneziana per le nostre sibille interattive. Abbiamo anticipato di mezz'ora per il semplice fatto che purtroppo dopo ci sono dei lavori inderogabili di alta magia operativa e quindi oggi il vostro Marietto anticipa un po' i tempi. Quindi per chi vuole fare delle domande vi ricordo nome e data di nascita e chiaramente se sono delle domande che contemplano un'altra persona di cuore, dovete mettere anche il nome e la data di nascita della persona. In più vi ricordo che se non l'avete ancora comprato, è interessante dare un occhio a questo libro di Hildegarda, in cui ho collaborato anche io, e in quel periodo mi chiamavo Mausbeat come alias. Bene, vi ricordo anche che lunedì sera Hildegarda qui è nel canale di YouTube alle 21:30 con le sue sibille e mercoledì saremo io e Hildegarda e al venerdì lei. Io sono sempre a 6:30. Oggi per un caso eccezionale purtroppo perché è entrato un altro lavoro praticamente ho anticipato di mezz'ora. Bene, per chi vuole può mettere il nome e la data di nascita e fare la domanda, oppure salutare per vedere se la cosa funziona. Mm? Perché alcune volte le persone scrivono un nome ma non si riesce a vedere. Scrivono una domanda ma non si riesce a vedere nella chat. Quindi io intanto aspetto gli amici che si collegano e mettono o un saluto o una domanda al vostro Marietto. Bene, ciao Tiziana, grazie di avermi salutato. E se c'è qualcun altro che vuole dare segni di vita o fare una domanda, il vostro Marietto qui. Per mezz'ora ricordatevi che poi alle 6:30 purtroppo devo chiudere perché ho altri impegni inderogabili. Vediamo un po', intanto sto piazzando i vari link nelle varie chat, nei vari gruppi. Un attimo di tempo. Ricordo anche il sito capitano.altavista.org, i link sono sotto qui in descrizione. Se volete scaricare l'ebook di radionica e radiestesia, sono gratuiti, ne hanno già scaricati 150.000. Vediamo ancora un po'. Ciao Anna, grazie di aver salutato. Cari amici, se volete fare delle domande, finché siete in tempo, perché poi dopo, fra mezz'ora, purtroppo, devo chiudere. Perfetto, ho già linkato praticamente dappertutto questa chat. Bene, vediamo i nostri amici. Intanto aspettiamo qualcuno che voglia fare una domandina per il vostro Marietto e le sibille interattive. Vediamo un po', adesso dovrebbe essere online con tutti. Chiaro che avevo detto 6:30, però purtroppo il vostro Marietto deve anticipare di mezz'ora questa live. Vi ricordo ancora, per chi non avesse ancora acquistato, questo libro di Hildegarda, Introduzione alla magia radionica. Costa 13 euro e è acquistabile nei migliori bookstore, Feltrinelli, Mondadori, il Giardino dei Libri, Marco Librassi. Ha 89 pagine, costa 13 euro. Vediamo un po' se arriva ancora qualcuno che vuole fare qualche domanda con le sibille interattive, il vostro Marietto. Se no faccio i 3 mazzetti. Vediamo se qualcuno ha fatto le domande. No, nessuno ha fatto le domande. Bene. Aspettiamo ancora. E se no facciamo i 3 mazzetti. E allora facciamo i 3 mazzetti se nessuno vuole fare delle domande. Allora,
Facciamo i farmaceutici per vedere come andrà la settimana entrante, visto che nessuno vuole fare delle domande. Oh, sono arrivate 2 domande. Sono un colpo questo lato. Buonasera. La Mara fa una domanda. 31.876, è il momento adesso per accettare un cambiamento a livello lavorativo oppure meglio aspettare? Allora, iniziamo con Mara, un cambiamento a livello lavorativo oppure meglio aspettare? 31.08.76, vediamo la nostra Mara. Sì. E dopo la Tiziana. Vediamo la Mara se, vediamo un po', si deve accettare un livello oppure meglio aspettare. Un cambiamento di livello. Allora, giovane fanciulla e vecchia signora. Beh, il taglio è molto, Mara è molto interessante perché vediamo che c'è qualcosa da rinnovare, però in teoria anche qualcosa a livello lavorativo che non è giovane, non è fresco, è sempre valido. Quindi è al taglio un 50-50. Ma vediamo un po' le sibille interattive cosa dicono in generale. Per il lavoro di Mara. Un po', ecco. Allora, beh, vediamo un po', Mara. Nel passato, vediamo che il lavoro, insomma, eri un po' pensierosa, però era stabile, forse è mancato qualche occasione. Però, Mara, tu sei una donna fortunata. Ti vedo qui che la fortuna è dalla tua parte. Quindi hai avuto anche il sostegno di... insomma, c'è la stabilità. Certo, hai avuto alcuni momenti di scoramento, insomma, non depressione, ma dico, eri molto giù in alcuni momenti sul lavoro, ma diciamo che tu come donna sei una donna fortunata e c'erano dei momenti di veramente apprensione per il lavoro. Però diciamo che c'era stabilità, c'era donna maritata, vuol dire stabilità. E fondamentalmente, forse non so se è qualcosa che è successo a livello legale, ma effettivamente qualcosa era successo. Nel presente, Mara, vediamo il lavoro. Qui vedo, Mara, che c'è dei messaggi, ti hanno mandato dei messaggi poco rassicuranti, perché vedo che ci sono dei segreti delle nemiche sui lavori e nemici, cioè in questo momento che questa la linea è presente, vedo delle situazioni veramente impegnative. Scusate un attimo, vado a prendere Mara, qua riceverai dei messaggi, ma non sono rassicuranti perché vedo che delle persone di segreto in questo momento ti colpiranno. Sul lavoro, vedi, nemica, nemico, insomma c'è una guerra. Nel futuro, invece, le situazioni potrebbero migliorare. Sembrerebbe che qualcuno ti voglia dare una mano da lontano, un uomo soprattutto. Però vedi cosa succede per questo cambiamento. Ti offriranno sicuramente un cambio di livello, però vedi, qua la situazione è pesante. Quindi per fare un piccolo riepilogo, io direi il passato tira e molla, sei stata una donna fortunata, c'era la stabilità, però avevi qualche pensiero. Il presente è una guerra, eh? Ti dico che lì dove stai lavorando adesso, nemiche, nemico, strategie, insomma, è un brutto ambiente, te lo dico già, riceverai dei messaggi che ti faranno capire che la situazione è veramente difficile. Da lontano potrebbero arrivare degli aiuti e ti potrebbero nel futuro, 3-6 mesi, dare un'opportunità che non devi assolutamente accettare, perché vedi, donna che piange è morte. Quindi se cambi in questo momento la situazione, io direi che qui fra un po' arriverà la tua possibilità sul posto di lavoro di una tranquillità. Se però accetti, perché la stanza è un luogo degli affari, se accetti una proposta di avanzamento, di cambiamento, ti vedo molto, ti vedo molto male. In conclusione, come sarà, Mara? Vedi, avrai un contratto molto buono nel futuro entro un anno.
e ci sarà un buon dialogo e dovrai mettere a posto qualcosa. Quindi io direi adesso, in questo momento, stai veramente in una situazione delicata e devi essere un po' una funambula. Nel futuro qualcuno ti aiuterà da lontano e molto probabilmente ti potrebbe offrire una nuova soluzione, però ti sconsiglio di farla, di accettarla perché ti vedo piangere e ci saranno dei cambiamenti importanti. Quindi quando verranno a offrirti una posizione fra 3-6 mesi, non fare perché potresti avere delle situazioni gravi. In più, però, fra massimo 12 mesi ti faranno firmare un contratto veramente buono e allora a quel punto lì sì, vedi, sarà da mettere a posto qualcosa e alla fine avrai un bel dialogo. E questa è la carta più importante per il contratto. Ma adesso la situazione post-lavorativo sembra veramente in pericolo, nel senso che ci sono molte persone negative. In futuro, 3 mesi, ci sarà un cambiamento, qualcuno ti vorrà dare una mano, poi ci sarà un tentativo di primo contatto e contratto, ma non farlo perché ti porterà veramente in una situazione delicata di crisi. In più, alla fine, avrai praticamente fra un anno un buon contratto e sarà la cosa giusta. Quindi per il momento aspettiamo l'aiuto che arriva da lontano. Bene, vediamo il prossimo. Il prossimo. Allora, vediamo. Lana, vorrei sapere il lavoro riprenderà. Allora, vediamo. Anna, vorrei sapere se il lavoro riprenderà. Vediamo un po' la nostra Anna. Anna se il lavoro riprenderà. Anna del 67. Vediamo un po'. Faccio una stesa breve per l'anno per il semplice fatto che è una domanda secca se il lavoro riprenderà. Vediamo un po'. Anna, ti vedo speranzosa, molto speranzosa, e però c'è qualcosa che bisogna fare con forza, con urgenza, con strategia. Quindi io ti vedo speranzosa sulla ripresa del lavoro, però ci sono delle forze che sembra che stiano lottando contro di te. Vediamo un po'. Prigione, superbia, artista, morte, fedeltà, 1, 2, 3, 4, 5. Allora, guarda, Anna, la situazione è adesso bloccata, fortemente bloccata, e vediamo che c'è l'artista. Sembra quasi che il lavoro sia in mano a una persona che praticamente ha delle grandi doti, ha delle grandi qualità, però non riesca a farlo riprendere questo lavoro. Infatti, vedi, c'è morte. Quindi io penso, Anna, che il lavoro, se riprenderà ma a singhiozzi, perché vedi, abbiamo fedeltà, tu chiaramente abbiamo visto che prima sei molto positiva, però c'è della frizione, qui si vede prigione, superbia, morte, e poi io direi che non ci sono proprio i presupposti per vedere come un lavoro riprendere in grande stile. Certo, riprenderà, ci saranno magari degli acuti, no? Però vedi anche l'artista è una figura che per il lato lavorativo, cioè l'artista è una persona estroversa, però non ha grandi acuti nel settore del lavoro. Quindi, e poi vedo falsità, apre con prigione e chiude con falsità. E dentro c'è morte, superbia. Omaggio prezioso è che alcune volte quando si parla di lavoro, dipendenza delle carte che vengono prima o dopo, ha un'indicazione. Quindi il bicchiere sarà mezzo vuoto. Quindi io vedo che per i prossimi 6 mesi la situazione sarà veramente impegnativa. Certo, qui ci sei tu che ci tieni molto, però dovrai fare dei cambiamenti importanti. O sei vicino a una persona che non ha le qualità per starti appresso, perché c'è la figura dell'artista che sembra quasi di una persona che non ha le qualità di aiutarti in questo momento qua. Ti vedo in difficoltà, vedo dei cambiamenti. Io vedo però anche che tu sei molto ben disposta a riaprire, però vedi,
Ci sono troppe carte che indicano e mi fanno pensare che non è il momento per riprendere o non riprenderà come pensi tu. Comunque la tua buona volontà e le tue speranze sono sempre positive. Le altre carte sono estremamente pesanti, pesanti, è un periodo duro per tutti. Andiamo avanti, cari amici. La Tiziana aveva fatto una domanda e poi cancellata di Tiziana. Vorrei gentilmente sapere se faccio bene a cambiare il lavoro. Doiana, prima la Tiziana ha fatto una domanda e poi l'ha cancellata, ma visto che è arrivata prima Tiziana, facciamo Tiziana e dopo facciamo subito Doina. Se fa bene a cambiare il lavoro. Faccio anche qui 7 carte, così vediamo la nostra Tiziana se fa bene a cambiare il lavoro. Vediamo un po' la nostra Tiziana se fa bene a cambiare il lavoro. Allora, stanza e allegria. Al taglio sono carte positive perché allegria vuol dire che ci sarà più felicità e stanza è il luogo dove ci si fanno gli affari. Quindi al taglio le carte sono estremamente positive, stanno a indicare che praticamente ci sono delle grandi opportunità se cambi lavoro. Ma vediamo 7 carte. La riunione, militare, dottore, amica, cambiamento. Beh, sì, fai benissimo a cambiare lavoro. Guarda, Tiziana, non c'è una carta pesante, solamente, vedi, forse è un lavoro che hai già fatto, ma ci sono delle carte di stabilizzazione militare e dottore, quindi sarai anche aiutato sia da un'amica che ti prenderà a cuore, sia praticamente da un uomo che cercherà di aiutarti per il nuovo lavoro. Certamente dovrei farlo in segreto, cioè non dirlo troppo in giro, però la carta della riunione è una carta bellissima per il lavoro, della riuscita. Poi abbiamo ancora cambiamento, quindi l'amica ti aiuterà a cambiare, un'amica, ma anche un uomo ti aiuteranno a cambiare. Poi ti vedo vittoriosa, vittoriosa e sicura. Quindi riunione e costanza, tutto quello che sta in mezzo alla fine porta alla vittoria. Quindi sì, Tiziana, fai bene sì a cambiare lavoro, ma anche il taglio, hai solo da guadagnare a cambiare lavoro. Sì, sì, sì. Vediamo un'altra domanda. Doina, se lunedì cambio lavoro, cioè domanda, ma lunedì, la domanda Doina, scusa, forse non l'ho capita. La domanda è se cambi lavoro lunedì, se ci sei ancora, vediamo un po'. È questa la domanda, se lunedì cambi lavoro o se cambi lavoro andrà bene. Non capisco bene la domanda, Doina, perché non c'è il punto di domanda. Ah, ecco, se va bene cambiare lavoro, ok. Va bene. Doina ci chiede se va bene cambiare lavoro. Vediamo un po'. Metto bene le carte per Doina e vediamo se va bene cambiare lavoro. Allora, omaggio prezioso e gran signore. Beh, c'è qualcuno che ti aiuterà. E in questo caso il bicchiere è mezzo pieno, perché c'è qualcuno, un gran signore, una gran persona, che ti vuole aiutare per questo lavoro qua. Vediamo un po' com'è. Non è nemico, conversazione, leggerezza, amante. Sì, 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 sì. Allora, queste carte qua sono positive per te. Certo, ci sarà qualcuno che magari cerca di metterti i bastoni fra le ruote, però sei una donna di grande volontà, avrai un aiuto, forse è un aiuto da lontano e alla fine vedi allegrezza di cuore. Sono tutte carte positive a parte una. Quindi, e forse questa carta potrebbe essere presa che durante il lavoro avrai modo di conversare con tante persone e da lontano ti arriverà in aiuto, però sta anche a indicare che sul lavoro starai bene. Sei una donna volonterosa, di grande voglia di fare e vedo che ci sarà molta positività, la casa, l'intimità, l'allegrezza del cuore, cioè praticamente riuscirai a, in un certo senso, con quel lavoro nuovo, se lo prenderai,
a praticamente realizzare molto, perché sarai anche aiutato da una persona decisa e anche nel posto di lavoro, una persona che verrà da lontano, e anche nel posto di lavoro avrai una buona, come si dice, amicizia, ci saranno persone bene. Attenzione che però c'è uno che rema contro, c'è una persona che però non riuscirà a colpirti, che rema contro. Vediamo gli ultimi 5 minuti se ci sono ancora domande. La Lisa. Buonasera a tutti. Potrei sapere per favore come sarà a breve la mia situazione familiare? In che senso, Lisa, la tua situazione familiare? Economica, di cuore? Capisci, Lisa? Cioè, può essere di cuore, di denaro, di salute. Dovresti, in un certo senso, spiegare un po' se è il cuore economico, se stai per divorziare, insomma, dare un'indicazione perché sennò io vedo magari tante carte, non so se stiamo parlando di denaro o stiamo parlando di soldi, economia, di lavoro, eccetera. Dovresti aggiungere magari qualche indicazione in più per la economica e di casa, sì. Allora, la Elisa vuole sapere, dopo chiaramente cancellate la domanda, come vi dico sempre. Vediamo un po' come sarà la sua situazione economica. Visto che ancora 5 minuti faccio 7 carte per tutti. Ok, brava Lisa, così sei molto più è chiara la cosa. Allora, vediamo un po'. Economica, se la Lisa a livello economico ce la farà, come andrà. Allora, beh, diciamo che adesso la situazione effettivamente, Elisa, si trova in una situazione veramente complicata e difficile, vedete, superbia, prigione. Quindi, Elisa, in questo momento qua non è facile per te. Ci sono delle situazioni che è estremamente bloccata la situazione, ma vediamo un po' se in futuro prossimo la situazione si sblocca. Allegria, l'amante, lettera. Allora, Lisa, guarda, io direi così. Nel futuro prossimo vedo dei miglioramenti, vedo l'amante che è una figura di un uomo che ti vorrà aiutare, vedo che riceverai delle comunicazioni che ti porteranno un po' di allegrezza, insomma, di tranquillità. Però vedo anche una donna mm, che è vostra nemica, che vi farà un danno. Quindi io dico, nel futuro prossimo vedo che ci saranno dei momenti di rilassatezza, anche se adesso è tutto bloccato. Poi riceverai una lettera che ti darà un po' di sollievo, però vedi poi che abbiamo la nemica. Quindi devi stare attento che tu avrai molti momenti delle comunicazioni e una donna, vedi qua, ti ostacolerà. Poi però vedo mercante e messaggero, quindi sembra quasi che qualcuno a un certo punto, che però è mercante, cercherà con la sua intelligenza, con la sua forza di aiutarvi e riceverai un messaggio molto raccomandato in cui cercheranno di, tra virgolette, darti una mano. Quindi non sono carte pesanti, solamente che c'è effettivamente qualcosa che quando tu stai per migliorare la tua situazione economica, vedi qua, c'è questa nemica che peserà moltissimo sull'evoluzione della tua economia. Quindi io prevedo che sicuramente ci sarà l'aiuto di qualcuno che vi vorrà bene, che vi manderà dei messaggi, c'è comunicazione a destra e a sinistra per darti di nuovo un po' di tranquillità, però quando starai per prendere il volo, attenzione alla nemica. Poi un uomo si prenderà un po' cura della tua situazione per cercare di aiutarvi a livello economico, magari con del lavoro, e ti scriverà sicuramente una lettera che magari stai già aspettando, perché qui c'è il mercante che ti manderà una lettera e chiaramente il mercante parla sempre di lavoro, quindi dovrebbe andare per il meglio la situazione, certamente non per domani, ma dovrebbe prendere ad aggiudarlo serie. Bene, sì, Elisa, dovrebbe arrivare ad aiutarci un piccolo aiuto in futuro. Vediamo un po'. Adesso, Margherita. Allora, Margherita chiede se Antonio troverà lavoro. Antonio è 86, eh? E quindi dopo Margherita
finisco perché ho fatto una mezz'oretta. Vi ricordo che domani alle 6:30, oggi ho dovuto anticipare i tempi per il semplice fatto che fra un po' ho un impegno importante per un lavoro di alta magia operativa. Bene, vediamo un po'. Antonio si troverà lavoro. Bambino e artista. Beh, Antonio ha delle qualità, no? Ha delle qualità, però è un pochettino, cioè, è un ragazzo volenteroso che ha delle qualità e ha voglia di fare. Vediamo un po' però. Allora, queste sono le carte. Allora, vediamo un po' la situazione. Antonio in questo momento un po' viene aiutato da qualcuno di nascosto, però vediamo qui due carte pesanti che fanno capire che o lui ha fatto qualcosa di nascosto o qualcuno gli ha fatto contro qualcosa di nascosto, è il segreto, però lui, Antonio, sarà aiutato da un uomo, e qui lo vediamo, l'amante che è praticamente una persona che lo vuole aiutare, di nascosto molto probabilmente, nel segreto, per migliorare la sua situazione. L'amante è sempre un aiuto positivo, una riuscita. Molto probabilmente qui Antonio ha o qualche segreto o di nascosto deve fare qualcosa, insomma arriverà al punto che qualcuno lo aiuterà. E poi vediamo tre belle carte, no? Quindi che cosa vuol dire? La carta del contratto e poi la carta di Antonio che sta a indicare che lui è una brava persona, ha voglia di fare e vedete la rete e raccoglierà i frutti. Quindi fra poco, massimo 6-9 mesi, avrà un contratto importante che gli porterà dei successi. Però prima deve arrivare un momento che deve mettere a posto delle cosine. Le cosine avrà l'aiuto molto probabilmente di una persona che cercherà di, tra virgolette, incoraggiarlo e indirizzarlo nella strada giusta. Per il momento vedo delle persone che magari sono un po' contro Antonio, sebbene ha un aiuto di una persona importante. Alla fine sì, vediamo una carta e due carte importantissime che sta a indicare un contratto e un contratto anche molto buono dentro una carta. Bene, quindi sì. Bene cari amici, grazie di avermi seguito, vi ricordo domani sera alle 18:30 e chiaramente domenica alle 21:30 al canale di Legarda. Io vi saluto, grazie di avermi seguito e iscrivetevi al canale del Marietta Veneziano. Grazie e alla prossima, ciao!